Anna Negri qui a Hotcorn. Allora, bellissimo film su tuo papà. La nostra domanda è perché? Nel senso, più per motivi personali, per qualcosa di non detto purtroppo tra di voi e quindi cercare di recuperare in qualche modo, più per motivi sociali, per fare capire veramente chi era Toni Negri, uno dei casi più Ma diciamo importanti d'Italia. che io ho iniziato a fare il film perché volevo raccogliere una vita, cioè volevo raccogliere una sua eredità. Poi facendo il film invece è diventato anche un'occasione per noi per chiarirci su un sacco di cose che erano successe e quindi diciamo che le due cose sono sempre andate in parallelo. Benissimo. Soddisfatta del risultato? Vabbè, inutile dirti, speriamo proprio di sì. Beh, Eh, tanto me lo potrei rifare comunque. comunque è molto, molto bello e molto importante, quindi speriamo che sia visto da più persone possibili. Invece un'altra domanda che facciamo sempre, secondo te da regista, autrice, ma anche da cinefila, se lo sei, hanno ancora importanza i festival cinematografici come questo in un'epoca di streaming, piattaforme, eccetera, eccetera? E se sì, per quale motivo secondo te? Guarda, io proprio l'altro giorno che sono entrata nel Pala Biennale con tutta questa gente ho detto guarda, questa è veramente una chiesa in cui ancora si celebra quest'arte e penso che i festival di cinema sono fondamentali. Io vengo a Venezia da quando avevo 15 anni perché creano comunità, perché secondo me è quello che manca appunto nel nostro mondo sempre di più è un senso di comunità, di scambio, siamo sempre di più delle cellule chiuse che guardiamo le nostre cose Isolate, da certo. soli e invece e questa cosa poi ha anche una ricaduta nel vivere sociale, no? E invece il fatto che qui invece ancora si può fare questa esperienza collettiva del cinema che secondo me è molto bello. Tornando a casa ieri sera in Vaporetto c'erano due ragazzini di 20 anni che discutevano come matti su un film, è una cosa stupenda. Il confronto Sì, quindi anche, esatto, certo, benissimo. esatto. Grazie infinite Anna, in bocca al Figurati, lupo. grazie, ciao.